oh lì c'è un'altra oh la segue la segue eh no ma perché devi avere il culo che ti va da prendere l'anno e basta perché anche da me eh no mi sono accorto adesso era anche bellina era quella lì questa qui che ha saltato adesso eh perché è troppo grosso no ce l'ha dato se c'è quello che ha rifiuto lì si ha messi male però eh vai ma piccolino però non è ah no io mi sono messo lì l'ho vista ci davo la sassata tutto dai dai bellino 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.